Ovviamente devi essere sicura che non ci sia nulla di grave, che non è un tumore, che non è un'infezione. Veramente il 100% delle persone che sono cambiate non è che una volta andavano dal medico per farsi fare un'altra ulteriore visita e poi facevano il programma Neurobalance. No, hanno detto basta, ho speso quello che c'era da spendere, so che non è una situazione grave, adesso mi focalizzo su questa via. Spero che insomma questo video ti abbia motivata o motivato a prendere almeno una decisione e da quella decisione ti prometto che tutto sarà in discesa o in salita, dipende da come la vedi. Salita vuol dire che raggiungi il successo, discesa vuol dire che potresti andare più veloce. Quindi in tutti e due i casi sono positivi, vedila tu, no? Vedila tu dal tuo punto di vista, ovviamente. Se hai domande relative alla tua condizione in particolare, vai a vedere i link in questa descrizione del video qua sotto, perché ci sono delle risorse molto molto utili per te.